In questa storia bellissima ci siamo dentro anche noi Storie di un secolo giovane che non finirà mai E quanto amore speso è dato perché è più piccolo tra noi E quanta strada abbiamo fatto insieme nel nome di Dio Ecco l'oratorio, con cielo vivo casa tua e mia Ecco l'oratorio, talento puro sboccia e prende via E allora dai, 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 e allora vieni dai A cantare la storia con noi Questa storia bellissima, dei grandi santi con noi Generazioni di giovani, educatori così Che con il cuore hanno amato come Don Bosco disse a noi Che con la vita hanno svelato l'amore più grande che c'è Ecco l'oratorio, con cielo vivo casa tua e mia Ecco l'oratorio, talento puro sboccia e prende via E allora dai, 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 e allora vieni dai A cantare la storia con noi In questa storia bellissima, insieme nella città Siamo cresciuti nel sogno che non ci abbandonerà mai E nella vita non si cresce se non ti impegni sempre più E non c'è libertà più vera se sei responsabile Ecco l'oratorio, con cielo vivo casa tua e mia Ecco l'oratorio, talento puro sboccia e prende via E allora dai, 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 e allora vieni dai A cantare la storia con noi Ciao a tutti, abbiamo fatto insieme un tour del nostro oratorio Per ricordarcelo, per ricordarcelo un po' come è fatto Ecco oggi è solo per salutarci Ma non per salutarci perché stiamo andando via Ma perché vogliamo ancora rivederci E vogliamo ancora correre su questo campo Camminare, giocare, divertirci, urlare, fare casino Sai, non sono l'unico che vuole salutarti Ci sono tantissimi miei amici Ma che in realtà sono anche tuoi amici Vediamo se te li ricordi tutti Guarda Ciao, ci vediamo presto Ciao a tutti Vi porto nel cuore Spero davvero a prestissimo Ciao Ciao, mi mancano tutti E spero di rivedervi presto Proprio mentre sto parlando Mi passa sulla testa un canader Io ho bene Io ho bene Al telefono Un saluto a tutti quanti Ciao, ci vediamo presto Ci rivedremo presto Spero di rivedervi presto Ciao a tutti Ciao a tutti, come state? Spero di rivedervi presto Nell'attesa, un grande abbraccio Ciao, spero di rivedervi presto Ciao a tutti Spero tantissimo di rivedervi presto Ciao ragazzi Spero state tutti bene Manca tanto l'oratorio Mancate tanto voi Spero di rivedervi presto Un bacione Ciao, speriamo di rivederci presto in oratorio Ciao a tutti Mi mancate tantissimo Non vedo l'ora di riabbracciarvi E ci vediamo presto Avete visto quanti saluti? Ecco, per non perdere l'allenamento Col nostro oratorio Vi invito il giorno 1 maggio Vi invito a stare a casa vostra Ovviamente perché Non possiamo ancora uscire Non possiamo ancora venire in oratorio Ma vi invito per un grande gioco Che faremo insieme Ecco, voi iniziate a pensarci Ci vorrà un po' Un pochino Nel pomeriggio lo faremo Ma controllate Controllate il mio stato E facciamo come mi hanno fatto L'altra domenica Voi dovete fare una cosa però Quando esce la locandina Dovete invitare tutti Dovete dirlo a tutti i vostri amici Dovete dirlo a così tante persone Da essere tantissimi Dobbiamo, dobbiamo, dobbiamo Far entrare nel nostro oratorio Per ora solo virtuale Tantissimi ma tantissimi amici Io vi aspetto eh Non mancate Ecco l'oratorio Vangelo vivo Casa tua e mia Ecco l'oratorio Talento puro Sboccia e prende via E allora dai, dai, dai E allora vieni, dai A cantare la storia Con noi A cantare la storia